io volevo che tu ti prendessi subito il kit culo che ero sicuro che si ammazzavano eeeh fai niente marco fai niente oh porco di veloce che stanno arrivando marco veloce ne fai dove si sala dove si sala ce l'ho fatta veloce prendo il nodo veloce e andiamo via veloce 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 in piccata in piccata aspetta ancora dovevo riusciare eh stanno a ritardo Siamo arrivando, con i secondi polatti siamo spregati Aspetta, che mi mette la confusione Aspetta, che mi mette la confusione Aspetta, prendete l'elicottero Vai, prendete l'elicottero Non lo so guidare io Claudio, guidalo tu, così mi butto Aspetta, prendetemi Aspetta, prendetemi Aspetta, guardami di posto, che lo guida Andrea Calma, calma Non so come riesco a mantenere anche un po' di concentrazione Oh, c'è gente qua sotto, c'è gente qua sotto No, raga, mi sono tirato di sotto Come hai fatto? Che fatto hai fatto? C'è, t'ha spiccato se ne ricorda Sanna, che gente c'è Ma come si fa a giocare così? Puttana, madonna, canera Scendo io a restare, eh? Ma scendiamo tutti, scendiamo Siamo tutti io da canna Oh, scendiamo Vai, vai Non riesci a respirare anche quando ammazzano lui Vai, giù, giù, giù No, mi sono ucciso da solo io, raga Non mi hanno sparato loro Mi compro un'arma Devi i soldi a marco per compassere armi Sì, tieni, tieni Tieni qua, ti do anche una di queste Ritera, andiamo al bunker C'è un bunker qua Andiamo al bunker Avete munizione di assalto, no? Sì, tieni, non lo sparo No, andiamo, andiamo Perci, perci, la capire, perci C'è una macchina e ce la andiamo Sto morendo Vabbè, passa dove si ricaricano le munizioni Passa dove si ricaricano le munizioni Ma le cani Dai, poi è qua davanti È qua davanti, è qua davanti Guarda dov'è Stiamo, stiamo, stiamo Stiamo, stiamo, stiamo Aspettando, non cazzo Ovviamente rimanca il pecco, Marco, no? Sì Eh, se facciamo dei soldi Ti puoi comprare anche qua Allo shop Oddio, sto morendo Ma poi io c'ho caldissimo Sto sudando Mi sto divertendo più stasera Che tutte le altre volte Basta, eh, c'è gatto Sì, sai come mai? Sto facciamo anche andare a pazzo Vai, prendi la logiminanza Andrea, veloce Sì, vado a morire, parco di La logiminanza non ci sarà tanto Vai Perché? Perché ormai, minchia Seminaldi di cura di cosa per una Parco, qua c'è un tech Vedi niente Presa, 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 l'uniciminanza Non ci prende per il culo Non ho pensato, non so come casa Fatelo prendere Minchia, andiamo qua, belli Nella casa Dov'è che è? No, una casa bellissima, la conosce, ti ricordi? Sì, siamo morti Sì, siamo morti Sì, siamo morti Eh, proviamoci Ma ci vorrebbe un elicotore, andare subito là Oh, mannaggia Eccolo qua, l'elicotore è Veloce Ma se c'è gente, ma ti parla Ah, è nostro, eh? È nostro Ah, li passo io Dal ponte ci possiamo buttare Uno che è nostro, però Vediamo, controllo Sì Ah, non c'è nessuno, andiamo È nostro Ma che cazzo, che cazzo fai? Non lo so Compriamo casse? No, ce lo ce l'ho io Eh, prendi qui Prendi qui Raga, raga, raga No, fia, fai vedere Sta raggando, raga Sì, ma sono in quel punto, però Sì, sono in quel punto, è vero Sì Oh, ecco già, sta tentata Che ho Tre, due, uno Giù Stanno sparando comunque, eh Uno Puoi vine, Solid Feloce, dimmelo Sì, non c'è Ma che fallo, raga, oh Che cazzo è Oh, cecchino No, raga, aiuto, aiuto, aiuto Io l'ho aiuto, aiuto Oh Oh Se è blu, se è blu Se è blu, se è blu non lo possiamo venire Aspetta Ah, vabbè, una raga Porco Dio, porco Dio, ma raga Ma andate, venne a far un culo, vabbè Oh, ecco, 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 ecco Allora, basta fatemi fuori, non c'è voglia più No, no, dai, Andrea, dai Ora, ora, ora l'ho sto io No, non c'è più voglia Ossi tu, ossi tu adesso Ma non mi interessa, osti io, ossi te, non capi un cazzo Sì cambia cambia, questa la vinciamo a te la Questa è male Rik Merda E per 300 potevi restare pure Marco è della verità Ma anche Claudio che c'eri Cassa, cassa Soldi, soldi, soldi Minchia, dovrino a 7 Perché se c'era un trophy là ci saremmo salvati forse Nei quali? C'è un soldi per restare Guarda, questa è morta, non sono già di più Porco Dio, porco Dio Manca 40 Ma è super il ponte Mi sono diviare, mi sono diviare Oltre le shop Noi, non lo so Guarda, in avvicinamento Vai, viva, viva, andato, andato Poi c'è un po' sul posto Poi c'è un po' sul posto Questa roba Dove volete andare? Non è Andiamo Tutto è aperto Sotto di me Se toccasse sotto di me Ma cazzo sono Guarda Un po' Tardierano troppo pronti Per il c**o, no, no Oh che bello che beccano Oh che è una ferata che beccano tra gli ardoni e si Si Laga di nuovo, come può fare? Laga! Quando è così non ti vuoi inquittare, perché non puoi vincere! Sottanata! Se muoiono! Vai! Laga! Laga! Stiamo in qua! Però ci sono le solide! Sottotrofi! Sottotrofi! Sottotrofi di spiegato! La vedi suffici la pompea, pompetta, che cazzo! Mimico marcato! Sto facendo! Sottotre! Questa zanzara! Dove cazzo hai! Devo uscire? Parisi porco di quella! Mado una puttana per ottenere qualche coglione! Oh! Dove vuoi andare ragà? Ah lancio! Che ho visto partire tipo all'improvviso Eh ci proviamo almeno Il milancio è sempre più vicino La tua squadra è nella zona sicura Perchè Porca puttana No che cazzo fai? Ah vai è stato sangue dove vuoi cuore veramente Ah hai gianzala di merda di dio porco cana Tu ho vista Arriva arriva L'ammazzo così Prezza la portata sotto Chiuso la porta marco sotto Sì sì In movimento Tirate questa cazamone per favore Tirate tiratela Lasciate le munizioni qui Ok termini Ah ma entra Tieni Tieni C'è un cecchino che mira qua Da che lato? Eh 31 Da quella casa lì dove eravamo prima Qua c'è gente Qua c'è gente Sul tetto Sul tetto guarda guarda tira di fumo Basta tu Adesso ci confondo Io controllo l'altra casa E' lì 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 Sono almeno due Io grappolo un tiro? Ok sono due l'altro è ancora lì sopra è sceso dietro è qua sopra non lo vedo io non è ancora qui sopra sta scendendo dai oh ma che culo ha prendete le muni prima che finisco qua arco ricarica doveva andare tiro adesso la cassa muni sicuro siete tutti i team da 3 sicuro ragazzi possiamo mettere qui nell'angolino della casa è l'unica è l'unica prendi i termini che servono essenziali sì sì ce l'ho ne ho quattro c'è chi l'ho qua c'è chi l'ho qua ci pinga ci pinga ma come c'è sì è quello lì di prima anche qua davanti da 52 si è spostata l'hai finito quello andrea sì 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 ho finito è perché 30 20 c'è un altro davanti c'è un altro davanti ma l'ha colpito oddio fosse moruto dietro le pietre capito capito l'altra termita l'altra termita non ho più non ho più com'è ancora marco tira la cassa no l'ho buttata dentro poco fa tira questa fermina ah l'hai buttata ok niente capi il pericolo eh venite venite capite a terra buona lasco dai fuori sopra non fai fuori ma sopra dai fuori tu da qua da qua Non lo vedo, io non lo vedo, raga, dov'è? Aspetta Marco, concentrazione Qua È mio È qui, è qui dietro, è qui, l'ho pingato L'avete visto? No, vedi, è di sotto, di sotto Bella, raga Marco l'aveva detto comunque, eh Bella, bella, bella Ma chi sparava, guarda? Non lo so, non lo so, non lo so Oh, viccio Io ho visto giocare a morco, niente Sniper pinga, guarda Bella, bella, raga Bellissima sta, ma Claudio Vincchia Marco, è meravigliosa Verma, proprio Bella, vero Qual è? Sbaglio, è chistane Eh sì, anche io stavo Vincchia, quei due che erano vicini, che mi sono spuntati tutte e due Vincchia, ma ne è visso Vincchia, ma ne è macinati Vincchia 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 quanto colpi hai? Sessanta Senza mettere caricatore aggiuntivo Vincchia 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 Vuoi usare un pezzo in più, vincchia Io praticamente ho iniziato a sparare perché andiamo sul pinga, infatti un pochino dentro c'è spuglia l'ho preso, poi c'è alzato Vincchia La mia pinga non erano mille, ho mirato un sokko con mi tanto Vincchia raga, chi l'avrebbe mai detto Vincchia Io pacifista sicuro raga, tutta la partita morta Mh 2019 Hai attraversato l'inferno